U e Uei, squarcio di fuoco, raggio di ghiaccio, spara un potente flusso di acqua ghiacciata, squarcio, colpo di ghiaccio perfetto, punte di colpo di ghiaccio più lunghe, lancia di ghiaccio, un proiettile di ghiaccio, veloce e potente, oh sì, guarda, tuono, soffio selvaggio, montante, soffio e addestramento rapido, aumenta la velocità di movimento di volo, scaglie caricate, addestramento, soffio esplosivo, salto mortale all'inghia, conoscenza elementale, montante, soffio e addestramento rapido, gli più affilati, tuono infligge muscoli allenati, tuono infligge danni, addestramento rapido, attacco di coda super giro, ogito alfa, spavente i nemici, camaleonte, pelle spessa, zanne lunghe, ma ottimo lavoro, pelle spessa, ottimo lavoro, mosse confuse, lancio alto, gli attacchi so, passi rapidi, la velocità sul terreno aumenta, lancio alto, zanne, pelle spessa, artigli veloci, gli attacchi veloci so, i draghi non dovrebbero più dare fastidio, salto mortale all'indietro, camaleonte esegue un attacco, ariete, sputo in fiamma, ali super sonico, corazza rigida, oh sì, ali super sonico, ariete pesa, passi, veloci, addestramento offensivo, l'attacco in mischia viene accelerato, addestramento offensivo migliorato, l'attacco, passi, veloci, tuono, soffio selvaggio, scaglie induribili, determinazione infinita, soffio selvaggio, determinazione infinita, soffio selvaggio, muscoli allenati, zampe rapide, addestramento rapido, aumenta la, oh sì, guarda, soffio esplosivo, dei proiettili caricati esploderanno al contatto, ottimo lavoro, u e ue, squarcio di fuoco, colpo di ghiaccio perfetto, punte di colpo di ghiaccio, medicina ancestrale, squarcio di fuoco perfetto, lo squarcio di fuoco è più ampio e arriva più lontano, vale oscura vale oscura vale oscura vale oscura Grazie. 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 Tuono ha un cattivo presentimento. Grazie. Grazie. I nostri amici potrebbero essere i prossimi. Devono andarsene. Al più presto. Grazie. Perché è così difficile andarsene? Grazie. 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 Grazie.